Ma guardi, un incontro proficuo, le due università con le due scuole di medicina, l'ordine dei medici, gli ordini dei medici, si sta lavorando su un paio di fronti, quello di avere più disponibilità di specializzandi magari dei primi anni negli ospedali e cercare di trovare una soluzione poi per quello che riguarda il modello del medico laureato in medicina generale e chirurgia e abilitato ma non ancora specializzato. Però si sta lavorando, la squadra veneta lavora. Ma c'è un coinvolgimento di fatto e di diritto che avviene perché l'eventuale formazione e tutta la fase operativa avviene all'interno della scuola di formazione della sanità del Veneto, dove ci sono le due università rappresentate nel comitato esecutivo, quindi quella è la sede nella quale si può diciamo, parlare di formazione o qualità della formazione e di sicurezza. Ma guardi, noi vorremmo tutti specializzati e super luminari. La verità è un'altra, che ci sono delle attività in corsia che possono essere delegate dei medici che sono abilitati e tutto, che ancora non sono specializzati, ma che sono in grado di affrontare. Il ragazzo che ha salvato la vita alla signora in treno da semplice medico neolaureato è la dimostrazione che i nostri ragazzi sono ben formati. Quindi la sicurezza è garantita comunque? La sicurezza è garantita perché ci sono i senior, ci sono gli specializzati, c'è il primario, ci sono i colleghi specializzati, però è pur vero che poi se ci sono dei giovani medici hanno anche un'occasione per imparare, di certo non faranno quelle pratiche, quelle più pericolose, quelle più a rischio.